Erika Baldin, capogruppo del Movimento 5 Stelle in Consiglio regionale, ha presentato un nuovo progetto di legge con l'obiettivo di contrastare la tragedia degli infortuni sul lavoro. Il progetto propone che la Regione si costituisca parte civile nei processi penali legati ai gravi incidenti sul lavoro, affiancando associazioni e sindacati già impegnati in questo campo. Inoltre introduce nuove norme per il riconoscimento e il ristoro dei danni derivanti da infortuni colposi durante il lavoro. Inoltre deve essere fatto un monitoraggio su quello che è l'andamento dei processi e sull'andamento e il numero dei risarcimenti che con questa Costituzione verrebbero incamerati. L'approvazione della legge comporterebbe anche l'istituzione di un monitoraggio generale sugli infortuni, quasi infortuni e malattie professionali, con una relazione annuale presentata al Consiglio regionale. Questa proposta è stata accolta positivamente dai rappresentanti sindacali, che hanno sottolineato l'importanza di una maggiore attenzione e prevenzione in materia di sicurezza sul lavoro. In un contesto socio-economico come quello del Veneto, caratterizzato dalla presenza di molte piccole e piccolissime imprese, è fondamentale adottare misure concrete per garantire la sicurezza dei lavoratori. Questa proposta di legge può rappresentare un passo importante verso questo obiettivo, ha affermato la Baldina.